Ci vuole tempo prima che esce, dai! Fate passare la macchina! Fate uscire la macchina, proprio? Fate uscire la macchina, per favore? I gossipari da una parte e la giudiziaria dall'altra, se no la forza... Scusate, una cosa ce la facciamo indietro? Tranquillo, aiuto! E' più tranquilla, perica! Ma che è una festa? Siete troppi?